L'otto denti stritti, rincorro pane e anima. Ogni dannatissimo giorno, ad ogni doloroso risveglio, tocco la sofferenza altrui, lenisco come posso, quasi somigliassi ad un uomo, rincorro pane e anima, restando solo di notte. Con il mio vino, lotto come posso, avendo paura, avendo timore, avendo atea fede. Per questo sono pane, vino sobrio, uomo come tanti. Poeta, alcoolizzato, padre, madre, eternamente figlio, di chi non tornerà più a consolare i miei tormenti. Grazie. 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 Grazie.